Salve a tutti. Questa poesia che mi appresto adesso a voi a recitare è una poesia che ho scritto prima del Giro d'Italia. Si intitola La maglia rosa. Mi sentite tutti bene? Allora vado. La carovana del Giro d'Italia è ripartita e i più appassionati davanti alla TV li invita ad ammirare le gesta dei loro campioni che con le loro pedalate regalano emozioni. Tra magliette sponsorizzate e biciclette colorate e numerate, i vari posti vitali stanno ad attraversare e quando vengono dalle nostre parti li andiamo a guardare. Poi, come li vediamo passare, stiamo tutti lì a esultare. Tra strade di pianura o di campagna e il Gran Premio della montagna, con le salite e le discese, ogni tappa riserva sempre delle sorprese. Così come hanno fatto a loro volta i campioni del passato che nessuno di noi dalla mente non ha mai scordato. Coppi, Bartali, Merckx, Armstrong e il compianto Marco Pantani vivono ancora nella mente del ciclista e dello spettatore di oggi ma anche in quello del domani. Con l'arrivo in parata o da solo o con una volata, come tutte le tappe, alla fine solo uno potrà trionfare. Quello che batterà tutti e la maglia rosa potrà conquistare per ricoprirsi di gloria e entrare nella storia. Bravo! Molto semplice, però spero che sia di vostro gradimento. Bravo. E questa invece è una mia poesia che risale a 3 anni fa, che sta qui sul mio libro, che si chiama Mi piacerebbe, dedicato a una mia amica di quella volta. Cara amica, l'amica, fammi spiegare, l'amica di quella volta sarebbe una delle varie ragazze che ha agganciato Anselini con la musica, esatto, con i rap, con le gite in macchina, col ballo, con le cose eccetera, per tutte queste cose, provando, tentando piano piano qualcosa scapperà fuori per un po'. Quindi questa è intitolata A me piacerebbe. Mi piacerebbe è un condizionale, perché quella volta dopo purtroppo noi quello che ti piacerebbe già lo sappiamo, però sappiamolo bene. Molto semplice, non è tra le più impegnate, però spero che vi piaccia. Cara amica mia, ascolta questa mia poesia che ho scritto per mostrarti l'amore che provo. Ed ora con versi e rime a dedicartela io qui ci provo. La musica in sottofondo sta già suonando ed io a cantare vado cominciando. Mi piacerebbe svegliarmi al mattino ed avere te che mi stai vicino. Vedere il tuo bel sorriso che illumina il tuo viso. Il sole del mare non è ancora spuntato e con un tuo bacio mi sono scaldato ed ora il mio cuore vive del tuo amore. Mi piacerebbe una volta portarti al mare e mano nella mano con te camminare, andare insieme lontano dalla città per evadere un giorno dalla realtà, passeggiare a piedi per la campagna sopra i prati fioriti ed erba stragna, sentire sopra la testa all'improvviso cadere una pioggia lieve mentre guardiamo in distanza le vette dei monti coperte di neve. Mi piacerebbe portarti ai tropici e fare una bella vacanza felice. Se preferisci andiamo anche al polo e io allora apro le braccia e su di te volo per farti da stella cometa ed insieme ritrovare la meta prima che il sole vada a dormire e la notte cala col suo imbrunire. Quando poi sarà notte accenderemo un fuoco e lì i nostri occhi si chiuderanno poco a poco. Così ci addormenteremo fianco a fianco, come la nottata che io ho fatto in bianco per scriverti questa mia nuova canzone, che spero ti faccia provare emozione. Ma se nel fondo del tuo cuore c'è una scintilla, che più di ogni altra cosa pulsa e brilla, urla forte più che puoi e chiamami. Poi abbracciami stretto e amami, ed io ti risponderò con la rima a quello che ti ho già detto prima. Cara amica mia, hai ascoltato questa mia poesia, la musica in sottofondo è terminata, ma tu ti sei innamorata? Io sono inginocchiato davanti a te con questo fiore e tu adesso dammi un bacio in segno del tuo amore. Bravo! Bravissimo! Un'altra! Un'altra? Un'altra! Delle nuove o del libro? Quale preferite? Una bella! Una bella che il giorno della cima del libro, che praticamente è stata letta, si chiama Vita. È un po' impegnata, spero che pure questa vi piaccia. Quando ci siete vado, eh? Vai. Questa poesia, come ho detto, si chiama Vita. Limpidi e profondi cieli, solcati da dense nuvole solitarie. Inermi fiori che regalano pollini fecondi a venti preziosi, assolvendo fiduciosi all'eterno compito della vita. Titubanti e timide ali di una farfalla che nuova la vita regala al cielo il suo primo esitante volo. Tramonti infuocati che infiammano instabili e gioiosi flutti e sabbie vergini di umani passi.
sconfinate foreste, verdi di rigogliosa vita, squarciate e bagnate da contorti fiumi generosi, cime lontane di monti alterni e solitari che guardano solidi e malinconici le umane miserie, inghiottono ogni sera un sole che nascerà ogni giorno dal travaglio della notte, nello scandire un tempo che non li scalfisce. Ruscelli scalpitanti, profumi di vita e di nascita, che corrono verso il loro destino, trasparenti e ignari, irruenti come una giovane vita, che fiduciosa si spinge avanti, verso un ignoto futuro. Angeli luminosi che ci guardano attraverso il buio, denso e infinito dell'universo, la cui luce giunge a volte che sono già spenti, come l'amore e il pensiero di chi non c'è più, ma non ha mai lasciato la luce della sua anima nel nostro cuore. Vita, miracolosa e sconfinata, odiata e amata, regalata e tolta, unica, meravigliosa, irripetibile vita. Bravo, bravo, bravo. Se mi permettete, visto che applaudite, voglio che fate un grande applauso a Giancarlo per tutto lo spazio che mi dà. Al mio primo grande applauso a Giancarlo. Uno, due, tre. Questo Giancarlo se lo dedico l'amicizia e tutta la festa. Il libro, signori, cacciate 10 euro e avete un libro bellissimo di poesie di Ansevini. Ce ne sono 50 più due, diciamo, aggiuntive. Una di prefazione, una di finale di ringraziamento. Quindi sarebbero 52. Grazie veramente a tutti.